La mia moglie Mi voglio far fare un calendario, tutto in nudo Dammi un calendario Ma che dico le donne io? Lei, che dico di questa cosa? Che è? Una maiala Ma che è? Ma hai detto una maiala? Ma perché? Ma la passavo? Ah, ingiugno così te Amore, la prova del calendario è andata male Il fatto è che ognuno tiene un prezzo Il proprietario del giornale aveva alzato la cifra Io voglio fare l'escursione a Vennerino Devo fare sto cazzo di calendario Ci si trova alle 5 in siringhito Aladino Ce l'avete il sindacato? Oppure tu fai tutto a nero? Io conto fino a 3 E a 3, giù il parello 1, 2 e 3 I picco attacco di piccolo squalti Con una sega Metti in moto, senti Metti in moto Metti in moto Oddio Oddio Bella marca Chiedi lì Chiedi lì Chiedi lì Chiedi lì Chiedi lì Oddio Collisione E facciamola di 20 mesi questo calendario Babbo Eh? Non esiste papà Natale? Esisteva prima che tu lo mangiassi O mangia anche la Befana Chiedi lì Chiedi lì Chiedi lì Chiedi lì Chiedi lì